Stamattina io parlerò di un uomo che io non ho mai parlato su questo argomento. È un uomo molto saggio, è un uomo che, diciamo, ha analizzato la vita, il tempo, il periodo, Dio, i giusti, i cattivi, i giovani, i vecchi, uomini, donne e bambini. Lui si è messo a studiare la vita delle persone. Lui si chiama, un libro che si chiama Ecclesiastes, un libro nella Bibbia che si chiama Ecclesiastes. Lui è un uomo che ha analizzato queste cose qua e era un uomo saggio, era un uomo che aveva tutto e si è impegnato a studiare. Amen? Si è impegnato a studiare la vita. La vita può essere bella, la vita può essere brutta, la vita può essere gioiosa, la vita può essere triste. La vita può essere veramente vita e la vita può essere anche morte. Perché ci sono delle persone che magari vivono, però vivono o bene o vivono male. E lui ha studiato, ha esaminato questi problemi qua. È arrivato in una conclusione. Amen? Poi adesso andremo a vedere. Lui dice: c'è un tempo per tutte le cose. C'è un tempo per tutte le cose. Amen? Alleluia. E vediamo Ecclesiastes capitolo 3, leggiamolo insieme, il versetto primo fino al versetto 8. Dice così: per ogni cosa c'è il suo momento, il suo tempo per ogni faccenda sotto il cielo. C'è un tempo per nascere, si chiama compleanno, il giorno della nascita, vero o no? E un tempo per morire, funerale, vero? È vero, è normale, no? Nasciamo e moriamo. E dice: ecco, c'è un tempo per nascere, c'è un tempo per morire, c'è un tempo per piantare, c'è un tempo per sradicare le piante, vuol dire raccogliere. Amen? Un tempo per uccidere, un tempo per guarire, un tempo per demolire, un tempo per costruire. Amen? Dice: un tempo per piangere, un tempo per ridere. Non lo so, adesso tu hai un periodo di piangere, piangete, non c'è problema, però sappiate che ci sarà un giorno che cominciate a ridere, o no? Alleluia. È un tempo per gemere, un tempo per ballare. Alleluia. Un tempo per gettare sassi, un tempo per raccoglierli, un tempo per abbracciare, un tempo per allontanarli. Come adesso, no? Non abbracciamo più adesso, vero? Anche se tua moglie sta male, tu non puoi dormire vicino a lei, perché? Non so, problemi di Covid, tutto. Il dottore dice isolare. Vedi? Avete mai visto questo periodo qua? Mai, no, vero o no? Neanche tua mamma, neanche tuo papà, chiunque non ti ha mai raccontato che ci è successo un giorno. Io ogni tanto quando vedo nel film, dico, vedo che danno le mani, no? Ho detto, mamma
mamma mia, quella era un'epoca, di darmi le mani alle persone. Adesso, dai, così, è un tempo. E ecco, dice un tempo di abbracciare, un tempo per astenersi dall'abbracci, un tempo per cercare, un tempo per perdere, okay? Un tempo per serbare, un tempo per buttare via, un tempo per stracciare, un tempo per cucire. Amen? E adesso è il tempo per cucire con Dio. Alleluia. Un tempo per tacere, un tempo per parlare, un tempo per amare, un tempo per odiare, un tempo per la guerra, un tempo per la pace. C'è un tempo per tutte le cose. C'è un tempo per tutte le cose. Amen. Alleluia. Adesso andremo in Ecclesiastes 7, il versetto 14. Qui ti dice quando hai bel tempo cosa devi fare e quando hai dei tempi brutti nella tua vita cosa devi fare. Ha detto che quando c'è bel tempo balli, gioisci, mangi, bevi, sia contento nella vita. Però quando arriva dei momenti brutti nella tua vita devi piangere, ti viene da piangere. Non è che qualcuno ti dice piangi, ti viene da piangere, tu piangi. Amen? Però non finisce lì. Qui aggiungiamo qualcosa. Se senti qualcosa brutto nella tua vita, è giusto che piangi. È giusto che piangi. Però non finisce lì. Tu che sei un figlio di Dio, devi fare qualcosa. Qui dice in Ecclesiastes 7, versetto 14, dice così: nel giorno lieto sta allegro, veut dire dans les jours du bonheur. Bonheur, c'est-à-dire tout quelque chose de bon dans ta vie qui est arrivé. Sois heureux. Chi dice là-bas? Siate allegro. Nel giorno triste, cosa devi fare? Rifletti. Ok. Piangi sì, va bene, però devi fare un po' di più nella tua vita. E brutti giorni stanno arrivando, non sto profetizzando, lo state vedendo anche voi. Amen? Amen. State vedendo anche voi. Le persone stanno vedendo le cose brutte arrivare. E il Signore ha già detto, questo momento difficile verrà. Perché questa è la fine. La fine. Amen? Noi non siamo la fine, noi siamo delle persone per l'eternità, ma le cose di questo mondo avranno una fine. Amen? Avrà una fine. Ok, qui la Bibbia dice quando il giorno del bonheur siate allegri, ma quando c'è il giorno del malheur riflettete. Cosa? Dio ha detto riflettere cosa? Dio ha fatto l'uno e l'altro. Dio ha fatto l'uno e l'altro. Affinché l'uomo li pas découvert, non scopre niente quello che succederà dopo. E quello che Dio ha nascosto a noi, quello che succederà domani, quello che succederà dopo,
Tu non lo sai perché non sei Dio. Tu hai tutte le caratteristiche di Dio, però tu puoi vivere questo momento presente. Sorella Ani, tu non puoi vivere per mezzogiorno, perché tu vivi alle 11, perché dall'11 a mezzogiorno tu non lo sai. Una bomba può scendere qua e uccide tutti. Mentre che andiamo non sappiamo cosa succede. Non sto dicendo delle cose negative, sto dicendo delle cose realistiche della vita. Amen? Perché io non posso prevedere il futuro, Dio che sa il futuro. Ma tante volte, perché seguiamo Dio, no? Noi cerchiamo e vediamo che come siamo forse Lui, ma noi non siamo Lui, anche se no l'immagine suo, però il futuro Dio non ci ha dato a noi. Amen? Tu non lo sai il tuo futuro, tu non lo sai dopo 5 minuti cosa vai a fare, tu non lo sai dopo un'ora cosa succede. Tanti mauriziani qui abbiamo visto giovani fare incidente, abbiamo visto morire 20-22 anni, però magari nella chiesa tu conosci, lo dici, stai attento caro mio, stai attento, la vita ti può prevedere delle cose brutte nella tua vita, però loro non prendono in considerazione. Tu non lo sai in quel momento cosa sta facendo lui, però Dio sa le cose che succedono nella tua vita. Allora io non lo so le cose che succederanno dopo 5 minuti, però so quelle che devo fare adesso. Devo riflettere che Dio sa le cose, ma io non lo so le cose. Dio sa le cose, ma io non lo so le cose. Qui la Bibbia dice, rifletti. Giusto? Quando hai le cose buone, quando hai le cose belle nella tua vita, gioisci. Però quando succede qualche tristezza nella tua vita, non solo piangi, ma rifletti. Rifletti un attimo, che Dio sa le cose che io non lo so. E se Dio sa le cose che io non lo so, sono in un momento doloroso, sono in un momento di lutto, sono in un momento difficile nella mia vita, a chi devo chiedere? A Lui. Devo andare da Lui, perché Lui conosce tutto. Et qui, la Bible dice, au jour du bonheur, sois heureux, et au jour du malheur, réfléchis. Dieu a fait l'un comme l'autre, afin que l'homme ne découvre en rien ce qui sera après lui. Cosa ha detto? Gioisci quando è il momento di gioire e rifletti nel momento difficile, perché Dio ha fatto l'uno, ha fatto l'altro, affinché le persone non scoprono niente della loro vita. Quindi Dio sa queste cose qua. E vi dico che le circostanze della vita viene a tutti. Quando c'è il sole, non è che c'è sole per il pastore solo, vero o no? C'è il sole per tutti. Chi conosce Dio, chi non conosce Dio. Quando piove, piove per tutti. Infatti Ecclesiastes 9, versetto 2 andiamo a vedere, lui dice, Ecclesiastes 9, versetto 2 dice così. Tout arrive également à tout. Vi è una sorte unica per tutti. Per tutti arrivano le stesse cose. Se arriva sole, viene il sole. Se arriva la pioggia, viene pioggia per te. Se c'è neve, viene neve. C'è questo momento difficile per tutti. Amen? Alleluia. Vi è una sorte unica per tutti. Per il giusto e per l'empio. Che sia tu sei giusto e o sei l'empio, il méchant, l'empio vuol dire méchant, sei giusto o sei cattivo,
Il sole è per tutte e due, giusto? Pioggia è per tutte e due, l'inverno è per tutte e due, problemi sono per tutte e due, difficoltà è per tutte e due. E continua così, dice che per colui che è buono, è giusto, l'empio, per il puro, per l'impuro. Per chi offre sacrifici, come noi, stiamo offrendo i sacrifici viventi del nostro corpo a Dio, o chi sta divertendo fuori, non li sta dando come un sacrificio vivente il loro corpo a Dio. E per chi non li offre? Per il buono, per il malvagio, per chi giura, per chi teme di giurare. Così ha detto. Quindi è l'unico sorto per tutti, chi è giusto, chi non è giusto, chi fa sacrifici, chi non fa sacrifici, chi è puri, chi non sono puri. Quindi tutte le cose, quando arriva per tutti. E ogni tanto viene ancora peggio, perché qui dico, le circostanze della vita arriva a tutti uguali, arriva per tutti uguali. E tante volte succede ancora peggio. Andiamo a vedere, perché lui ha analizzato prima di scrivere. Magari qualcuno non merita qualcosa, lui riceve, tu che meriti qualcosa non lo ricevi. Infatti qui dice, poi dopo, 7:15, dice, ho visto queste cose in questi giorni. Il y a tel juste qui périt dans sa justice. Cosa dice? Io ho visto giusti perire nella giustizia, e chi è cattivo, la sua vita aumenta la sua esistenza. Qui prolonge, en français dit il y a tel juste qui périt dans sa justice, et il y a tel méchant qui prolonge son existence dans sa méchanceté. Cosa sta dicendo? Sta dicendo, magari i giusti muoiono prima di quelli cattivi. Tu che sei giusto, stai facendo le cose giuste, tante volte andiamo. Noi non beviamo, ok? Noi non fumiamo come cristiani, noi non facciamo abusi dell'alcol o da mangiare o le cose stravaganti. E tante volte siamo più malati di quelli che bevono, quelli che fumano, quelli che stanno divertendo la loro vita. Tante volte diciamo, ma com'è possibile che io servo Dio e sto male? Mal di pancia, mal di fegato, mal di polmone, e lui che fuma come un treno c'ha un polmone tutto a posto. Tante volte viene lui che mangia piccante, mangia quello, mangia l'altro, non ha più pressione. Tu che mangi cose tranquillamente hai la pressione alta. Tu che non mangi tanto zucchero sei diabetico. Lui che tutto il giorno mangia le cose zuccheri e sta bene e non serve Dio, non va nella chiesa. Pensiamo, Davide dice ancora più, dice le persone che servono Dio sono persone che non hanno, cioè in abbondanza, ma chi è malvagio ne ha tutto. Io ho scoperto perché, io voglio, infatti mercoledì ve l'ho detto in parte, io ho scoperto
perché noi siamo dell'altro mondo, noi siamo da Dio. Quindi in questo mondo noi diciamo non è che troveremo le cose in abbondanza, perché siamo in questo mondo, però non siamo di questo mondo qua. Non troviamo grazia davanti al diavolo. Se serviamo il diavolo possiamo avere l'abbondanza su questa terra qua. Amen? Perché mi fa riflettere queste cose qua? Se tu seguivi Gesù non avevi mancanza del pane, vero o no? Tante persone in Marco 6, Marco 8, 2 volte il Signore ha moltiplicato il pane. Ma c'erano 5.000 persone che seguivano Gesù. Avete capito? Lì ci voleva un miracolo. E Gesù cosa ha fatto? Ha alzato il pane, ha detto questo pane non è più di questa terra qua, adesso li do a lui e lui moltiplica esattamente quello che abbiamo bisogno. Perché Gesù non ha preso quello che il diavolo aveva offerto. Il diavolo cosa aveva offerto? Aveva offerto tutte le ricchezze di questo mondo. Allora, se io trovo grazia tutto in questo mondo qua, domani posso non trovare la grazia davanti a Dio. Giusto o no? Non possono mettere 2 piedi in 2 barchi. Io affonderò. Oh, qui c'ho la mancanza, ma nel cielo c'ho l'abbondanza. Amen? E la Bibbia è piena di questo esempio. Il povero Lazzaro non aveva da mangiare. Dove era? Dormiva davanti alla casa di un uomo ricco. Non aveva la guarigione perché aveva ulcero. Però quando è andata nel cielo, il cielo è il luogo perfetto per lui. Il luogo perfetto per me non è sulla terra. L'abbondanza per me non è in questa terra qua. L'abbondanza sarà per me nel cielo. Qui sono schiavo, lavoro sotto le persone, ma nel cielo sarò libero. Qui magari sto lavorando, qualcuno di questo mondo dice non li stai facendo bene, eppure sto facendo l'ultimo lavoro di questa terra qua. Mi ferisce, però nel cielo non sarò ferito, avrò altre cose più belle di quelle che ci sono sulla terra, perché io sono privilegiato nel cielo, non sulla terra. Avete capito? Ok, qui ci siamo. Infatti Davide dice non guardare le persone prosperare, perché sono delle persone malvagie che prosperano. Dentro di te magari tu sei triste vedendo perché loro e non io. Non ti preoccupare, il tuo contribuzione, tua retribuzione sarà nel cielo, il tuo premio sarà nel cielo. Infatti Ecclesiastes dice, ecco, in Ecclesiastes 7 versetto 15 dice i giusti periscono nella loro giustizia, i malvagi vivono di più, loro esistenza è di più, tutte le cose hanno in più. E però qui la Bibbia dice ne sois pas juste à l'excès, versetto 16, non sia giusto in estremo. Cosa vuol dire? Dice non farti come toi, pas rends-toi bon plus de ce qui te visait en créole. Correct? Toute chose est la mesure. Pas rends-toi bon plus de ce qui te visait. Garde ta dignité. Te viser bon, oui, dans une certaine limite. Tu comprends? Vediamo una cosa. Tu sei buono, lasci andare le cose.
tu quando vedi qualcosa lo lasci andare. Però quando vedi che qualcosa che non va bene proprio, tu devi fermarli, dire no, non va bene questo. Amen? Lui dice non dobbiamo mai essere buoni in estremi. È come un figlio che sta sbagliando, tu non è che dici mio figlio lasciala. Se lo lasci dopo 20 anni non lo puoi controllare, non puoi raddrizzare un tronco che è già storto o raddrizzi quando è giovane, lo dici quello che devi dire, perché un buon padre rimprovera i suoi figlioli. La Bibbia dice un buon padre prende anche il bastone dell'autorità, lo corregge. Infatti noi lui dice, non dobbiamo essere buoni agli estremi, dobbiamo capire, guarda, se lasciamo andare questo, allora non va bene. E lui dice così. Poi, vediamo, dice versetto 20, dice, sulla terra non c'è un uomo giusto che fa bene e che non pecca mai. Quindi la Bibbia dice che tu puoi essere giusto, tu sei giusto, tu puoi essere giusto, però questo non vuol dire che non peccherai mai. Il peccato è una natura sulla terra. Sulla terra. Tu peccherai qualche volta, però gloria a Dio. Noi, gloria a Dio, abbiamo il Dio di perdono, che ti perdona. Un Dio che ti perdona. Quindi abbiamo visto prima, c'è un tempo per tutte le cose. C'è un tempo per ridere, c'è un tempo per piangere. Però quando ridiamo, gioiamo. Però quando piangiamo, riflettiamo. Perché Dio sa le cose. Dio sa le cose. E infatti questo versetto che è più importante per me è versetto 18. Versetto 18. È buono che tu ritieni questo e che non stacchi la mano da quello, perché chi teme Dio riesce in tutte queste cose. Cosa dice? Chi teme Dio riesce in tutte queste cose. Qua in francese dice, car celui qui craint Dieu échappe. Échapper. Comprenez? Si nous prenons la crainte pour mon Dieu, nous pouvons échapper de tout ça petites choses là. Nous pouvons échapper. Le mal n'est pas capable à terme. Le mal non può prenderti. Tu puoi scappare da lui, perché tu temi Dio. Amen? E ben è detto qui, dice, ritieni bene questo, non prendere alla leggera, diciamo. Car celui qui craint Dieu échappe à toutes ces choses. Io ho capito una cosa, se io temo Dio, c'è una via che posso scappare. C'è una via. Dio prepara una via. Dio prepara una via per ognuno di noi. Anche tutte le cose arrivano per tutto il mondo, ma io ho capito che Dio sa le cose che non lo so prima. Dio sa le cose che non lo so prima. Secondo, io posso scappare quando io temo Dio. Capite? Questo uomo saggio ha analizzato, esaminato la vita delle persone. Lui ha detto che Dio sa quelle che non lo so io. Io non lo so mio domani, io non lo so mio futuro, ma Dio sa. Seconda cosa, che io se temo Dio
posso scappare di ogni cosa che arriva in questo mondo qua. Alleluia. E adesso andiamo a vedere in Ecclesiastes un versetto che mi piace tanto, 7 versetto 29. Dice così, lui dice: io ho trovato una cosa, che Dio ha fatto gli uomini, un'altra traduzione dice, ha fatto gli uomini semplici e droit. Cosa dice qua? Droit. Ho trovato questo: Dio ha fatto l'uomo retto, ha fatto les personnes saintes et droites, mais ils ont cherché beaucoup de détours, mais ils ont compliqué les choses. Dio ha fatto gli uomini semplici. 40 anni fa non avevi il cellulare, era un uomo semplice. Adesso dobbiamo per forza avere un cellulare, quindi complichiamo ancora e ancora e ancora. Dio ha fatto semplici gli uomini, ma noi stiamo complicando le cose. Perché stiamo complicando le cose e quello che succede in questo mondo qua. Però due cose abbiamo imparato: Dio sa. Dio sa la mia vita. Secondo, se io temo Dio, rispetto Dio, allora posso scappare di qualsiasi cosa di questo mondo. Amen? Adesso andremo a vedere in Salmi 91. Salmi 91. Questi momenti qua, come pastore, stiamo parlando su queste cose qua. Il tema principale della Chiesa a questo momento è Salmi 91. Leggetevi, mettete vostra fede su queste parole qua e il Signore vi fa scappare di queste cose che sta arrivando. Tante volte, come vi ho detto, sole si innalza per i giusti e ingiusti. Sole si innalza per buoni e cattivi, giusto? Il bonheur quando arriva, bel tempo quando arriva, dobbiamo gioire, giusto? Quando arriva un bel tempo devi gioire, quando arriva i brutti tempi devi piangere. Per noi dobbiamo fare di più. Cosa devi fare? Riflettere. Cosa devi fare? Piangi sì. E ti dico una cosa, quando finisci di piangere non viene più lacrime, fratello. Adesso devi riflettere. Riflettere due cose. Uno, Dio sa le cose. Secondo, io posso scappare. Se io guardo fuori di me, io magari penso, ma perché i giusti periscono? I cattivi, la loro esistenza si prolungano? Posso pensare questo, perché tu hai il diritto di pensare. Dio non ti impedisce mai di pensare. L'idea viene nella tua testa di pensare questo, però noi possiamo rigettare questa idea qua. Non fa pensare, non fa elaborare i nostri pensieri con le cose di questo mondo qua.
io metto dentro di me 2 versetti che io dico: Dio sa il mio futuro, Dio sa il tuo futuro, Dio sa cosa deve fare con te dopo. E Dio, se tu temi Dio, tu puoi scappare di tutte le cose brutte. Sono chiaro? Gloria a Dio. Adesso noi andiamo Salmi 91, dice così: colui che dimora, che abita al riparo dell'Altissimo e dimora nell'ombra dei Onnipotenti. Tu che abiti al riparo dell'Altissimo, dimori nell'ombra dell'Onnipotente. Sei tu che devi scegliere dove abitare. Dove abiti, fratello? Che via? Via Corsica? Che numero? Abiti nel 40? No, 40 no. Hai scelto di abitare nel? Alleluia. C'è qualcuno che abita al 43? Sì, vero? Tu hai scelto dove? Alleluia. Tu dove hai scelto di abitare? Ok, io abito in via 15 barra A. C'è qualcuno che abita il 15 barra B, c'è qualcuno che abita barra C. Però io ho scelto di andare a abitare in 15 barra A. La scelta è tua. Infatti la Bibbia dice: tu che abiti nel riparo dell'Altissimo, dimori. Fai la scelta. Se tu vuoi abitare sotto i suoi ali, celui qui demeure à l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Quindi quando tu non abiti lì, tu riposi lì. Posso, fratello, no? Posso venire in via Corsica, entro in casa di fratello Dosso, il 45, entro, apro la porta, vado lì sul letto, mi riposo. Posso? Cosa mi farà? Mi butta fuori. Allora, io ho un riposo in un luogo dove risiedo, dove ho la residenza, dove dimoro io. Hai capito? Quindi lui dice: chi dimora riposa. Se tu dimori nella presenza di Dio, riposi nella presenza di Dio. Perché dimori nella presenza di Dio e sei perturbato? Qui fait de la confusion. Devez demeurer dans la présence de Dieu. C'est lui qui demeure à l'abri du Très-Haut, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Quindi io devo riposare, non devo allarmare io. Perché Dio è colui che mi protegge. Io dormo lì. Magari mi sono permesso di entrare in casa di fratello e vado, dormo. E lui è buono, mi guarda che stavo dormendo, va bene, mi dice: fammi riposare per 3 ore, 4 ore. Però quando arriva alle 10 di sera, dice: no, adesso, caro mio, è ora che io riposo. Tu hai dormito, te ne vai a casa tua, questa è casa mia, giusto? E questa mentalità che noi dobbiamo nutrire nelle nostre menti, che io dimoro nella presenza di Dio e riposo nella presenza di Dio. Cosa vuol dire? Quando dimori nella presenza di Dio, il sole sorgerà, la pioggia arriverà, è vero. Però io devo fare qualcosa, perché io sono di questo mondo qua, ho i pensieri di questo mondo qua, io vedo le cose di questo mondo qua. Tutti sappiamo adesso che c'è Covid, vero? 2 anni fa qualcuno dice Covid, ma cos'è? Un cognome, un nome? Cosa è? Non lo sai. Adesso tutti sappiamo cosa è Covid. Ecco, qui la Bibbia dice, in Salmi 91, dice: c'est lui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, che dimora sotto gli ali di Dio, riposa nella sua
potenza. Io dico, chi è che deve dire? Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je confie. C'è qualcosa devi fare. Qualcosa che tu devi fare. Tu devi dire. Io devo dire, tu es mon refuge, tu es ma forteresse. Tu es mon Dieu en qui je me confie. Sono io che devo proclamare. Finché dico questo, il diavolo non può farmi niente, perché io parlo. E quando parlo, tutti i miei organi rispettano quello che dico, lavorano quello che dico. Amen? È molto importante dire, proclamare. È un modo così, no? Io sono vicino a questo fratello qua, lo odio, ok? Sono vicino a lui, lo odio. Io sto lì 1 mese, 2 mesi, 1 anno. Lui non saprà che lo odio io. Però quando gli dico, fratello, io ti odio, lui tutta la vita saprà che io lo odio. Perché io l'ho detto e lui ha sentito. Quando tu dici le cose, Dio sente e il diavolo ti sente. Per questo motivo tutta la parte della Bibbia dice pronuncia, dice le cose, di le cose. Dio dice le cose e succede, esiste. Se tu lo dici, Dio, tu sei il mio rifugio, tu sei la mia fortezza, tu sei la mia fortezza, in te mi sono protetto, tu devi dire. E questo non vuol dire che il male non ti può toccare. Tante volte io vedo, cioè, predico le persone, la chiesa, e guarda che le malattie non può entrare in casa tua, ok? Tu credi, però se Covid è entrata in casa tua, cosa pensi? Prima, cosa pensi? Tante volte pensi quello che gli altri pensano. E le persone cosa diranno? Vieni questo. Le persone cosa diranno? Che non prego tanto. Dio non mi ama. Ho sbagliato. Non ho la fede. Perché il diavolo ti viene da te, ti dice queste cose qua. Perché tu non hai fede. L'altro cosa dirà? A me non mi importa quello che dicono loro. Se il Covid è entrato, lui deve andare via anche. Tante volte succede per la gloria di Dio anche. Però questo non vuol dire che ti dico che il Covid non passa dalla mia tenda, allora non deve passare dalla mia tenda. Se è entrato, deve andare via anche. Capito? Io non mi giudico nemmeno a me stesso, perché giudicare gli altri? Lascio nel mano di Dio. Signore, io avevo fede in te, però è entrato. Però adesso comincio a riflettere anche. E Dio, tu sai le cose. Tu sai le cose. E tu mi puoi far scappare di questa cosa. Cosa vuol dire adesso? Se qualcuno, mettiamo in un esempio, quella persona che è seduto qui, guardate questa persona qua, sta ascoltando il messaggio. Pastore dice, guardi, le malattie Covid non può toccare. Dopo 2 settimane è positivo. Cosa mi dirà? Ah, pastore, io vengo in chiesa, mi ho sentito la predicazione e io dicevo, confessavo, però guarda il risultato. Ma è il fine della vita? No. Dio ha qualcosa per te. Tu non devi scoraggiare là. E nemmeno io devo giudicarti. Nemmeno nessuno deve giudicarti. È successo, c'è una soluzione con Dio. C'è una soluzione con Dio. E cosa succede? Adesso
I cristiani quando stanno male, tu lo chiami, non ti rispondono nemmeno, perché stanno male. Ma cosa è successo? Scusami, cosa ho fatto io? Io niente. Io predico la parola di Dio, quello che la parola di Dio dice così. Se qualcosa male sta entrando nella tua casa, piangere è giusto, però piangere per sempre non è giusto. O no? Piangi sempre? No. Devi alzarti, devi riflettere che Dio sa le cose. Se è successo qualcosa, Dio mi può far scappare delle cose. Amen. Io confido nel Signore, infatti la Bibbia dice, celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Io dico, Dio, tu sei il mio rifugio, tu sei mia forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet du l'oiseleur. È Dio che ti libera. Amen? Ci sono cose che il Signore chiaramente ha detto quando è arrivato qui. Dice, lo Spirito di Dio è su di me. Luca 4, cosa dice? Cioè, se i cristiani sanno la Bibbia non devono avere paura mai. Io non lo so, perché sono un pastore, non lo so, io leggo tanto la Bibbia, però la mia fede, come ho fatto crescere la mia fede? Per la parola, per mezzo della parola, non perché sono un uomo di Dio, allora Dio mi ha dato così tanta fede. No, Dio ha dato fede per tutti uguali. Sono noi che dobbiamo far crescere quella fede che io lo chiamo come un palloncino. Palloncino. Più metto l'aria, lo Spirito di Dio, più il pallone gonfia. Avete capito? Se io do al fratello un palloncino, lui soffia, due soffiate dal suo respiro, e il pallone diventa così. Do a questa sorella, lei continua 5 minuti a soffiare, il pallone gonfia un po'. Do da un altro pallone, un altro fratello, lui le fa gonfiare come una casa. Gloria a Dio, non gonfierà, alleluia. Tu sei responsabile di quell'aria, di quel volume. Lo Spirito di Dio è quello. Più metti lo Spirito di Dio dentro di te, più diventi grosso, grande, gigante. Siamo noi responsabili, non gli altri. Non gli altri. E Dio tante volte ti mette in prova per vedere la tua fede dov'è. Ti tocca. Magari hai Covid, non vado più alla chiesa. Non prego più. Non ascolto più messaggio del pastore. Non risponde nemmeno al telefono. Non leggo la Bibbia. Fai quello che vuoi. Io vi dico, fate quello che volete, ma Dio rimane sempre Dio. Amen. Infatti quell'uomo saggio, l'ultima conclusione andremo a vedere dopo. Cosa dice? Ma qui io voglio vedere qua che la Bibbia dice qui, lui che ti libera. Infatti Gesù è che ti libera. Quando Luca 4, versetto 18, quando Gesù si è presentato, dice così, lo Spirito di Dio è su di me. Dio mi ha unto, no? Per dare la buona novella ai poveri. Ma se sei già ricco, non puoi prendere la buona novella. Solo i poveri di spirito, in Matteo 5 dice, i poveri di spirito ricevono il regno di Dio. E poi cosa dice? Guarisce i cuori frantumati, le cœur brisé. Se lui è venuto per guarire il tuo cuore. Magari anche stai male, anche hai avuto Covid positivi, hai il cuore frantumato, ma Dio può guarire. Lui è venuto per liberare i cattivi, i prigionieri, per liberarli, per proclamare la libertà. Poi cosa dice? Che lui è venuto per dare occhi a chi non vede, per lasciare gli opprimenti, gli oppressi, liberarli, poi per pubblicare un anno di grazia.
Noi siamo persone graziose, noi abbiamo anni di grazia. Io vi dico, per tutti il 2020 è un anno di catastrofe, per me è un anno di grande raccolta. Io quello che ho visto questo anno qua, veramente sono cose bellissime. Per magari qualcuno sta male, hanno attività chiuse, bar chiusi, ristoranti chiusi, negozi chiusi, case che stanno all'astra, stanno male, stanno morendo, famiglie stanno distruggendo. Ma per me, e credo anche per voi, Amen, è un anno di grazia. Amen. È un anno di grazia. Io lo vedo così. Sei libero di vedere come vuoi tu. E dice, poi dopo, dice, e delle peste desidera, lui ti copre dei suoi ali e tu troverai dei rifugi. Poi dice, verset 5, tu ne craindras, tu non devi temere les traits de la nuit, ni la flèche qui vole du jour, ni la peste qui monte dans le ténèbre, et ni la contagion. Contagion veut dire une maladie contagieuse. Malattie contagiose. Non devi avere paura. Metti la fede. Questo non vuol dire che non devi essere prudente. Vi dico, non è che non devi essere prudente. È vero, devi mettere la tua maschera, devi sanitizzare la tua mano, devi avere la tua distanza, ma tu non devi essere timorosi, sempre avere paura, perché prendi quello che tu credi e quello che succede nella tua vita. Avete capito? Quindi la Bibbia dice, ni le peste ni le contagioni, 10.000 caderanno da tua destra, 10.000 da tuo l'altro lato, e tu vedrai la tua retribuzione. Continua, dice, versetto 9, guardate bene questo. Car tu es mon refuge pour l'Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Toi, tu devi fare Dio, tu devi fare Dio, tuo riposo, tuo retraite, di allontanare con Lui. Trovare un momento con Lui, tu che devi fare, non gli altri. Non gli altri. Tu che devi fare. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun malheur n'arrivera. Aucun malheur n'arrivera. In italiano cosa dice? Versetto 9. Poiché tuo rifugio, o il Signore, hai fatto dell'Altissimo la tua dimora. Non ti potrò colpire le sventure, nessuna colpa cadrà sulla tua tenda. Nessuna colpa cadrà sulla tua tenda. Vedete con questo? Dice, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnerà, lui ordina degli angeli per salvare te, per proteggere te. Lui ti porterà nel suo mano affinché i tuoi piedi non si fa male. Versetto 14 dice, puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Perché tu lo ami, lui ti libererà. Io lo proteggerò, dice così, perché noi conosciamo il suo nome. Tu invoca, lui risponde. Lui sarà con te nei momenti della détresse. Quindi la détresse li fa parte dalla vita. Non perché stiamo invocando, stiamo cercando, stiamo camminando con il Signore, in momenti difficili non arriverà. È bello che arriverà il momento brutto nella tua vita, però Lui ti porterà via da lì. La Bibbia dice, chi
tema il Signore, scapperà delle cose di questo mondo. E questo è il messaggio. Questo è il messaggio. Noi sappiamo che Lui conosce tutto. Noi sappiamo che chi teme il Signore scapperà di tutte queste cose che arrivano in questo mondo qua. Non è nostro, però se entra noi abbiamo una soluzione in Dio. Infatti la conclusione di questo uomo saggio andiamo a vedere in Ecclesiastes e finisco lì. Ecclesiastes 12, versetto 15. Lui che ha detto: quando troverete qualcosa da fare con vostra mano, fate con tutta la vostra forza. Lui dice: non diventate pigri, lavorate, perché siete chiamati per lavorare. Lui dice così: quando avete vostra moglie, gioite con vostra moglie, con vostro marito, fate una bella vita con vostra famiglia. Lui dice così. Lui dice anche: tutto quello che stai facendo, ricordati che lascerai per un altro. E non lo sai a chi stai lasciando. Se lo mangiano, lo fanno sparire o lo faranno crescere ancora. Tu sarai dimenticato dopo 1 o 2 generazioni. Lui dice così. Ecclesiastes dice così: tu non sei eterno, ma Dio è eterno. Tu rimanerai per 50 anni, le persone ti conosceranno per 50 anni, dopodiché nessuno ti conosce. Sei dimenticato. Anche tutto quello che hai fatto, anche tu hai fatto un castello, le persone ti dimenticheranno di te. Non sei eterno. Lui dice, la sua conclusione finisce lì. Dice: ascoltate la fine di questo discorso. Temete Dio. Cosa dice? Temete Dio. Rispettate Dio. Rispettate Dio. E osservate i suoi comandamenti. È questo che tutti gli uomini devono fare. Cosa dobbiamo fare? Rispettare Dio, osservare i suoi comandamenti. Rispettare Dio e osservare tutti i suoi comandamenti. Questo è un dovere. È giusto che noi dobbiamo lavorare, è giusto che noi dobbiamo sposare, è giusto che dobbiamo avere figli, è giusto che dobbiamo fare una casa, è giusto guadagnare i soldi, è giusto gioire, vestire, allegrare, è giusto fare compleanni, è giusto fare tutto. Però più giusto per una persona come sua responsabilità è rispettare Dio e osservare i suoi comandamenti. Perché dobbiamo rispettare Dio? Perché dobbiamo osservare i suoi comandamenti? Perché Lui dice così: quando Dio porterà tutte le tue opere in giustizia, ti giudicherà per tutte quelle che tu hai fatto. Tutte le cose, quelle che tu hai fatto, ti giudicherà. Nel soggetto che sono nascosti, magari altri non sanno quello che tu hai fatto, perché nessuno sa la tua vita privata, nessuno sa la mia vita privata, ma Dio lo sa. Dice: tutte le cose che sono nascosti, che sia bene o che sia male, tutte arriverà nella giustizia davanti al Signore. E questo è il mio messaggio.
è giusto lavorare, è giusto avere paura anche, è giusto piangere in questo momento difficile, giusto anche se succede qualcosa. Non è che diciamo io sono giusto e gli altri sono ingiusti perché è successo a me, perché non è successo all'altro che non conosce il Signore. Non è il tempo per questo. Se viene qualcosa di brutto, difficoltà nella tua vita, piangi, non è un problema. Piangi, però dopo il pianto rifletti. Cosa rifletti? Che Dio sa. Dio sa. Dio sa tutto nella mia vita. E so anche io devo sapere che se io ho rispetto per Dio, temo Dio, Dio mi fa scappare per tutte le cose che sono. Arriva la peste, arriva le contagioni, arriva temore, arriva la guerra, arriva tutto quello che serve, deve arrivare, però io so che Dio è il mio rifugio. Sotto i suoi ali, se dimoro, posso riposare. Questa è la parola di fortificazione per ognuno di noi. Confidiamo in Dio, lasciamo che Dio ci protegge. Amen. Amen. Gloria a Dio.